Al Pacino, ricordi vaghi in cui ero spensierato nella vagatezza. Diciamo che solo svagavo. Ogni attore è un'impronta marchiata nel tuo codice genetico, nei flussi impetuosi che ti plasmano e ti forgiano in lui stesso. Dunque ascrivo alle prime immagini che danzarono nelle mie memorie, ancora impresse come ieri, nel rosato ma sanguigno romanticismo del De Palmiano Carlitos Way, inquieto d'apparente chetezza come un rosario di lacrime, melodramma e tanti dubbi, che oggi filtro e refibrillo di quella brillantezza di cui non sono ancora esausto, perché m'acceco del suo dardeggiar al baluginar i miei primi battiti infatuati d'un'adolescenza a lui già innamorata. Addio vecchio brigante. Adagiarsi forse, ma mai adeguarsi, inseguire sempre la propria via, farsi seppellire dalla merda troppa, non è neppure variegata, variata, come Charlie Brigante di De Palma, cercare la propria redenzione dopo una vita storta. Tante cose sono andate male, ma c'è il tempo per ritrovare il sogno. Un escape to paradise, meta lontana, meta che puoi toccare con le corde della mente, vacilla la speranza schiacciata da giorni monotoni, alle cariculi degli stronzi, ad amici che ti tradiscono, ti pugnalano alle spalle, ti spiano e poi riferiscono tutto al tuo nemico, brutte cose, non pensarci. E quel che ne viene, il peso della sconfitta che ti trascini sulle spalle, le palle, sì signori, il coraggio di ammettere i propri errori non ti è mai mancato, ma adesso stai demordendo, stai perdendo colpi, non hai più i riflessi di una volta, forse sono proprio quelli a fregarti, a incasinarti tutto. Quel cavillo legale ti ha salvato l'anima per un po', ha viaggiato purificata dentro una nuova menzogna, il vecchio Charlie è sempre lo stesso, forse è cambiato, a changed man, un uomo nuovo. E lei danza per ricordarti che sei appunto un uomo, non sei geloso degli sguardi che le si posano addosso, tanto è tua, ama solo te, la tua viscerale irruenza di come brandisci il fuoco sacro della vita, di come ti mantieni giovane nel caos per non sprofondarvi dentro l'abisso che non puoi vedere, e massichi i nuovi sogni si librano nel vento accordandosi al tuo cuore tormentato, mentre vedi passare puttane, gangster di ogni tacca, avvocati truffaldini e cocainomani, un locale per soli marci, per la feccia di questa sporca città. Anche se tu vuoi tenere tutto pulito, tutto bianco, come la tua nuova fedina penale, scappa Charlie, abbrancalo questo sogno, non smarrirlo, ma sarà solo un colpo di pistola a trucidarti, a spezzare l'amore dei suoi occhi e tutto quello che hai. Per un istante eterno, come un giorno, a sfiorare con l'anima la fiamma dei suoi occhi da santo, come taluno lo definì. E mi torna alla mente che anni fa, quando la rivista Chuck tessè la lista delle 100 più grandi star del cinema, la pagina dedicata a Pacino era una di quelle che mi balzò più spesso nel cuore. Ora che l'ho visto e rivisto in tanti suoi capolavori, vado a ripescare questo libricino e il Pacino che ne fu tatuato e che sempre libererà nella mia libertà, e lo rinvengo fra accatastate memorabilie, perché lui è da conservare, mai sigillare, dobbiamo sibilarlo, e leggo per voi questo brevissimo saggio monografico. Al Pacino, all'anagrafe Alfredo James Pacino, nato nel 1940, il viso scarno, lo sguardo febbricitante, la voce abrasiva, sono gli elementi che fanno di questo tormentato figlio del Bronx l'ideale interprete dei moderni antieroi del nuovo cinema americano.
Di origini siciliane, Al Pacino condivide con Robert De Niro il ruolo dell'antieroe, intenso e problematico del nuovo cinema americano dell'inizio degli anni 70. Recitazione secca e nervosa, che sarà poi caratteristica di tutti i suoi personaggi futuri. Tutta la sua vita, prima di un ritrovato equilibrio a 50 anni, è stata contrassegnata da tempeste esistenziali e da una privacy quasi maniacale. Con la sua aria un po' cupa, la sua energia a fior di pelle, lo sguardo, appunto, come dicevamo prima, febbricitante. Ha incarnato di preferenza personaggi attratti dal pericolo e dalla solitudine, difensori della propria individualità e delle proprie idee, emarginati e destinati comunque a una sconfitta esistenziale. E anche quando il film si dimostra non perfettamente riuscito, la sua interpretazione resta difficilmente criticabile. Per lui quindi recitare gioco, generosità ed eccesso, ma soprattutto è la via per una visione alternativa del reale. Poi il suo ruolo da Oscar lo vinse per il suo Profumo di donna americano, non il suo film certamente migliore, nel Pacino che l'avrebbe più meritato, ma uno fra gli altri che lo rappresentano al meglio, la fragranza dolce e amara della vita. Oramai considerato a suo modo un classico, remake statunitense del film di Dino Risi con Vittorio Gassman, Storia di buio e miele, qui sostituito egregiamente da Al Pacino, che mai ingrigirà. Fotogramma di 2 ore più da incorniciare nell'anno 1992, appena prima di Carlito. Film che ripassa in qualche Rai Movie ad ammorbidirsi in queste calde serate di luglio, quasi d'autunnale rimembranza di tempi che mi parvero svaniti, e son lì invece a bussarti perché tu riacquisisca dimestichezza con quelle intrepide rabbie che un tempo erano sfumate in desideri sognanti, nel coraggio quasi altero di infilarti in prima linea per far sì che non ti infilzassero. Un muro già eretto da ambizioni proiettate sempre nel futuro, in un lago viaggiante o vagheggiante di increspature languide su cui disegnarla e per insegnarsi o incidere a brevi ma futuriste tacche il tuo destino, i passi dei cammini che incerti scricchiolarono e si squagliarono come neve tersa nella troppa asciuttezza d'un sole umido, afoso e malinconico, quasi prigione d'un cuore troppo bizzarro per non pulsarsi imbizzarrito appena lo si duole, per come sempre scremano e sgrezzano la voglia di ciò che si vuole. Qui sembro Slade nelle sue filastrocche al caffè. Il felpato, ma d'inciampi nell'ombra, passo di suole d'uno sgualcito riso che si coagula nei tanti specchi e poi si squaglia, infranto nella sua passione che veleggiava di fremiti, di carnali attracchi, anche solo fantasiosi, ad avvinghiarti in gambe eburne della femminilità più nitida nel suo furore muliebre. Martin Brest, regista di Midnight Run, qui alle prese con un copione del premio Oscar Bogolman. Un'altra storia di Nidine del cuculo, a ben vedere. Cieco per disgrazia, eremita disilluso che si crogiola nel suo torpore tra sprazzi di euforia che gracchiano di imperiosi vocalizzi al vocativo, depresso che si inabissa nella sua laconicità, che sussurra e poi declama con tanto di ah! A motteggio dei suoi solfeggi, pagliaccio di gran allure signorile che gioca in un'ipocondria a suffragio della sua disabilità maniacale, del suo ordine militaresco, addobbato d'un codice morale anacronistico, di vetuste pillole di saggezza liberate con enfasi, smisurate in una retorica di chi da peso morto per la tribù non soppesa e non calibra le sue parole da sparate alla calibro.
Sì, nel mondo ci sono barriere sociali prescritte per ipocriti principi. Educate i loro principelli forgiati già come serpi velenose nell'adempienza doppiogiochista di chi dominerà gli scettri nei vertici della gerarchia. D'una monarchica società ove ci si sfama di gare a rivendicarsi uno migliore dell'altro in fratricide maschere che schermeranno la verità dietro altezzose prose e si emargineranno le anime pure scheggiandole a poco con iniezioni che assideranno e assedieranno anche la loro illusorietà, l'ebbro soffio del vento nelle palpebre, che credono e saranno tristemente recise. Film su un uomo solo, uomo che stringe il suo gatto fra le sue braccia e gli suggerisce: ricordati, nel dubbio, scopatela. Perché lui la sprecò o se ne sperperò e ora vive solo della porpora effluvica di donne per ultimi sogni d'amore. Uomo nervico che balla il tango e vuole scorazzare con la Ferrari anche ora che non distingue la luce dalle oscurità. Perché egli, maestro d'esperienza, ha acuito il radar della sua acutezza, intuito quasi da lupo, che non si perdona ma non vuol perdonare le ingiustizie, con quella sensazione di volersene andare, ma anche di restare, di non arrestarla. Film di donne accennate, gridate, d'una smania lussuriosa da mostro che vuol svezzare il velo che sempre offusca il piacere. Daphne, hostess che scorgiamo improfumata in tacchi a spillo, d'aderentissima invisibilità dell'immaginazione nostra e di Pacino, della cerbiatta ballerina alle prime armi, Gabrielle Anwar, che nel film si chiama proprio donna, del melodico sguardo incantato dell'insegnante di scienze politiche, Christine Downes, una dolcissima e bellissima Francis Conroy, film di zuccheri e di retorica da gambe brutalmente lacerate e di amputazioni d'anime, film addirittura sovrastato da un titanico Pacino, scarmigliato e pettinatissimo, pazzo di orchestre baraundiche, asservite a ferri, ligismi, clown santo e gran fante indomabile. Film che nei suoi tanti evidenti difetti merita comunque un applauso. O calori infuocati e notturni, non sei il solo agente Vincent. Magnifico capolavoro di Michael Mann, targato anno 1995, che si inebria del suo fascino, vampirizzandoci a ogni nuova visione, film epico, immaginifico, di astratta visionarietà, perla in mezzo a tanti falsi clamori, pezzo irrinunciabile da incorniciare in bacheca. Come tutti i film di Mann, trasuda poesia, se ne innerva, lascia che ogni fotogramma se ne avvolga una lunga poesia. Crepuscoli abbacinanti nelle luci metalliche al fluoro acriliche di una Los Angeles che sorge nel livore di fiammeggianti tramonti, passosa e poi fluida densità di fiocchi, intermittenti bagliori nella fulgida oscurità di notti imperiture capricciose, di anime fugaci, rapaci che squittiscono in brividi caldi di romanticismo carnale ma quasi intangibile. Sguardi che si sfiorano, lambendo le proprie angosce, anime corsare, agghindate di torbide pulsioni, custodi del loro evanescente candore, timido, spaurito, anime assopite dentro increspature di un flebile beige che si infiammano, divampano, placandosi chete nel mormorio glaciale di loquaci e silenti occhi di cristallo innamorati. Anime e corpi gremiti di sangue, ardore, sibilline passioni che ondeggiano e veleggiano nel vento,
intorpidite nei propri cangianti nostalgici riflessi. In una tavola calda, mentre impazza la guerra, la caccia alla preda, i due nemici si confessano i loro sogni di un uomo che non respira più e deve prendere fiato e tempo, di un altro in una stanza vestita di cadaveri innocenti col sangue che cola loro dalla testa. In mezzo alla storia di tanti uomini e delle loro donne, di ultimi addii struggenti, di lacrime gelate, di sparatorie in mezzo ai civili, di inseguimenti mentre scende ancora il buio e un aereo annuncia la fine di un'avventura. Sogni affranti e di delusioni patite, di uomini solitari che non si sentono soli, di una sfida che si bagna di metafisica. Immenso.